Viva! Da 1650, Giovanni d'Alice, in realtà da 1650 sì, qua a Villa Petrobelli, il nonno, Conte Petrobelli è qua presente da allora, lui qua da vent'anni. Ok, ma sta arrivando la sposa, Giovanni? Sta arrivando la sposa, Elisabetta e Diego, Diego è già in quel position. Spogliamo la sposa, entra appunto con questo T2, T3, T1, Bulli, Billi, Volkswagen, anni fine 60 probabilmente, conosco bene questo modello, perché anche noi ne disponiamo di un tipo, e vediamo l'ingresso, e vediamo l'ingresso, libera scena, campo libero alla sposa, 1650, ciao! La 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 I'm so lonely, broken angel I'm so lonely, listen to my heart One and only broken angel Come and save me before I fall apart I'm so lonely, broken angel I'm so lonely, listen to my heart One and only broken angel Come and save me before I fall apart La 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 Grazie a tutti.